L'acqua è un po' più sporca, ma i sassi sono quelli di sempre, del bambino che rincorre il padre e poi lo perde, dei sassi trasognati al sole e dell'assenza di pesci. Gli angeli prendono il sole in topless e dei mortali hanno perso memoria, abbruniti dagli eccessi estivi, dai motori che scorrono da un secolo, il passeggio palmato degli inglesi. Dettagli mutano nel tempo, dietro i riflessi dell'uomo, ai suoi capricci, al vento, che scova le righe e affila forme e destini. La barba è stata tagliata più volte al bambino di pochi anni, ma la pelle non è più la stessa, e il negresco è più basso, impercettibilmente, i seni sfatti e rifatti inseguono il sogno dell'eterno ancora, e più di un padre si è perso. Qualcuno si è ritrovato, un po' più bianco, e cerca un parcheggio soppresso, senza posa. E nessuno si era accorto, tranne lui, che il mondo poteva farne a meno. Balconi e mercati al loro posto, con generazioni di olive piccanti, modernaglia per ingannare il tempo, e la plastica rattoppa anche qui questo, benedetta. Ma non lo ferma ancora. Lui procede, passo passo, su piedi cresciuti ed invecchiati, indolenziti da mutamenti improvvisi, larve che sbattono le ali e figli che diventano padri, in cerchio, una spira più in alto o in basso, ma sugli stessi sassi.